Stendi la tua mano su di noi, Signore. Ciao. Ciao. Posso falar assim no telefone? São os poucos pessoas? Dá para falar assim no telefone? Botar assim no gravare. Graça e paz para você. La grazia e la pace per voi. Amém? Amém. Jesus Cristo é uma pessoa gloriosa. Gesù Cristo è una persona gloriosa Vir à sua presença, adorá-lo é o maior privilégio para um ser humano. e stare alla sua presenza e adorarlo è il privilegio più grande che possa avere un essere umano. Mas vamos estar meditando na palavra durante alguns momentos nessa noite. Ma mediteremo nella parola durante alcuni momenti questa sera. Pela segunda vez nós estamos reunidos nesse lugar. Per la seconda volta siamo riuniti in questo luogo E creio que Deus tem algo para falar aos nossos corações. e credo che Dio ha qualcosa da dirci E vai falar. e parlerà. Abre os seus ouvidos. Quindi apri le tue orecchie Abre o coração. e apri anche il tuo cuore. Ele não invadirá portas fechadas. Lui non può invadere le porte chiuse. Então abra Allora aprite para que ele possa entrar na sua vida. perché Lui possa entrare nelle vostre vite. Epístola aos Efésios, capítulo 6, versículo 10. Noi apriremo la lettera agli Efesini al capitolo 6, verso 10. Todos, por gentileza, todos juntos. Tutti insieme, gentilmente, gli Efesini 6, 10. Se tem um visitante agora, oferece sua Bíblia para ele. Se c'è qualcuno che hai portato qua oggi che ci sta visitando, puoi leggere con questa persona. Leremos os versículos de 10 até o 12. Leggeremo il verso dal 10 al 12. Todos juntos. Abramos o Tutti mapa do insieme tesouro. apriamo questa mappa del tesoro. Amém? Todo mundo armado aí com a espada de 2 gumes? Tá bom, eu vou para onde? Para cá, para cá, para cá? Ai ai ai. Aqui. Efésios capítulo 6, versículo 10. Efesini 6, 10. Diz em português, eu vou ler um versículo todo. Leggerò tutto il E verso depois você vai responder em italiano. e poi leggerete in italiano. No demais, irmãos meus, fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder. Del resto, fratelli miei, fortificatevi nel Signore e nella forza della sua potenza. Revesti-vos de toda a armadura de Deus, para que possais estar firmes contra as astutas ciladas do diabo. Rivestitevi dell'intera armatura di Dio per poter rimanere ritti e saldi contro le insidie del diavolo. Porque não temos que lutar contra carne e sangue, mas sim contra principados, contra potestades, contra príncipes das trevas deste século, contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Poiché il nostro combattimento non è contro sangue e carne, ma contro i principati, contro le potestà, contro i dominatori del mondo di tenebre di quest'età, contro gli spiriti malvagi nei luoghi celesti. Agora toda a igreja, por gentileza, lê esses 3 versículos juntos, em uma voz só. Allora, tutta la Chiesa, per favore, leggendo tutto insieme, dal 10 alla 13. Todos juntos. Del resto, fratelli miei, fortificatevi nel Signore e nella forza della sua potenza. Rivestitevi dell'intera armatura di Dio per poter rimanere saldi contro le insidie del diavolo, poiché il nostro combattimento non è contro sangue e carne, ma contro i principati, contro le potestà, contro i dominatori del mondo di tenebre di quest'età, contro gli spiriti malvagi nei luoghi celesti. Perciò prendete l'intera armatura di Dio affinché possiate resistere nel giorno malvagio e restare ritti in piedi dopo aver compiuto ogni cosa. Amém? Amém. Amém? E eu quero declarar nesta noite que Jesus Cristo é o Senhor. Voglio dichiarare questa sera che Gesù Cristo è il Signore. Isto é para a glória de Deus o Pai. Questo per glorificare Dio Padre. E se você está de acordo, diga amém. E se tu sei d'accordo, di Amen. Eu quero proibir a ingerência de qualquer demônio a este lugar. Voglio proibire la manifestazione di qualsiasi demone in questo luogo. Em o nome do Senhor Jesus. Nel nome del Signore Gesù. E quero chamar à existência E
voglio chiamare a all'esistenza promessa da palavra, la promessa della parola, porque ela é a verdade. perché lei è veritiera E com base nela nós estamos aqui. e con base in questa parola noi siamo qua. E no último, penúltimo versículo do capítulo 28 de Mateus, E nel penultimo verso del capitolo 28 di Matteo, 28:19, Matteo 28:19, Jesus Cristo vai declarar: Gesù dichiara: Eu estou com vocês todos os dias, io sono con voi tutti i giorni, até a consumação do século. fino alla fine dei tempi. 28:20. 28-20. E essa noite é mais um dia E questa sera è un giorno in più em que essa promessa se cumpre entre dove nós. questa promessa sarà portata a compimento in mezzo a Jesus noi. Cristo está no nosso Gesù meio. Cristo è in mezzo a noi. A Bíblia diz que dele, por ele e para ele são todas as La Bibbia coisas. dice che da Lui e per Lui sono tutte le Por cose. isso a ele glória na igreja. Per questo a Lui la gloria nella Glória nas Chiesa, nossas vidas. a Lui la gloria nelle nostre vite Glória no coração do salvo. e gloria nel cuore delle persone che sono salvate. Porque ele vive e reina pelos séculos Perché dos Lui séculos. vive e regna per i secoli dei secoli. E nessa noite eu quero meditar sobre guerra. E questa sera voglio meditare sulla guerra. Andando pelas ruas dessa cidade se pensa muito em guerra espiritual. Camminando per le vie di questa città ti viene in mente davvero la guerra spirituale. Visitando um lugar hoje chamado Catacumbas, Visitando oggi un luogo che è chiamato da voi catacombe, pensa-se em guerra espiritual. ci viene in mente la battaglia spirituale. E principalmente ouvindo essas palavras do apóstolo, E principalmente ascoltando queste parole dell'Apostolo, que esteve pertinho daqui preso. che è stato proprio vicino qua in prigione. E nós podemos entrar no subterrâneo onde ele esteve na masmorra. Noi siamo entrati in quel sotterraneo dove lui è stato imprigionato. Então, pelos olhos da fé, Allora, con gli occhi della fede, tomando as asas do Espírito, prendendo le ali dello Spirito, viajamos a 2000 anos da história. vogliamo viaggiare a 2000 anni nella storia. E seria maravilhoso pisar em Roma naqueles dias. Sarebbe stato meraviglioso mettere i piedi a Roma in quei giorni. Porque Paulo, o apóstolo, passou por essas Perché coisas. l'Apostolo Paolo è passato in queste vie. Não seria muito interessante porque nossas vidas correriam um grande perigo. Non sarebbe molto interessante perché le nostre vite allora sarebbero in pericolo. Talvez nós não terminássemos um culto como esse, Forse non avremmo neanche potuto finire un tempo come questo se fosse há 2000 anos se atrás. fosse stato 2000 anni fa. Mas vamos meditar na história. Ma dobbiamo meditare nella storia. Ouvindo a história do Sebastião hoje, Ascoltando oggi la storia di Sebastiano, eu me lembrei do irmão Paulo, mi sono ricordata del fratello Paolo, que nem sempre foi irmão Paulo, che non è stato sempre un fratello Paolo. que entra na história em Jerusalém, È entrato nella storia da Gerusalemme num momento de grande mover do Espírito in un Santo, momento dove lo Spirito Santo si muoveva grandemente, em que a igreja estava no melhor momento de poder de Deus, nel più grande momento di potenza di Dio, em que pregações convertiam centenas de pessoas, dove le predicazioni portavano alla conversione centinaia di em que a persone. Bíblia diz que havia sinais e prodígios pela mão dos apóstolos. E la Bibbia dice che c'erano segni e prodigi attraverso la mano degli apostoli. Imaginem um culto como aqueles dias. Immaginate un culto come in quei giorni. Numa pregação de Pedro, In una sola predicazione di Pietro, 3.000 decisões. 3000 persone hanno Pense ascoltato que Gesù. poder não foi nesse culto. Immaginate la potenza di quel giorno. Imagine os cegos andando, os paralíticos ficando curados. Immaginate i ciechi che vedono, i paralitici che sono guariti. Pensa que aquele homem por onde passava, a sombra dele curava. Potete immaginare che Pietro dove passava la sua ombra guariva. Mas nesse momento, Ma proprio in quel momento, quando Deus derrama o Espírito Santo, quando Dio versa lo Spirito Santo, Satanás também começa a se mover. anche Satana inizia a muoversi. E não pense você E non pensate que o inferno fica encolhido quando nós projetamos o reino. che l'inferno si tira indietro quando noi iniziamo a proiettare il regno. Assim como nós programamos trabalhos para Deus, Così come noi facciamo dei progetti per Dio temos sonhos para Deus, e abbiamo dei sogni per Dio queremos conquistar para e Deus. vogliamo conquistare cose per Dio, Milhões de demônios também querem conquistar. milioni di demoni vogliono conquistare. E isso é o que se chama batalha espiritual. E questo è ciò che noi chiamiamo battaglia spirituale. Antes que ela se
se decida no nosso ambiente, Prima ancora che noi vediamo questo nel nostro ambiente, já houve uma determinação acima das nossas cabeças. c'è stata questa battaglia già determinata sopra le nostre teste. E o inferno estava desesperado. E l'inferno era disperato. E eles reúnem um grupo de religiosos lá em E Jerusalém. hanno fatto una riunione di un gruppo di religiosi a Gerusalemme. Aquele grupo era composto por 71 líderes. E quel gruppo era composto da 71 leader. Tinha mais um chefe chamado sacerdote. E c'era un capo che si chiamava sacerdote. E eles ficaram muito incomodados com o mover de E Deus. loro sono stati infastiditi dalla potenza di A Dio. religião sempre teve medo de perder para Deus. La religione ha sempre avuto paura di perdere la gente per Dio. Mas Deus nunca perdeu para a religião. Ma Dio non ha mai perso nessuno per la religione. E aquele varão está ali no meio dos 71. E quell'uomo è là in mezzo ai 71, alle 71 persone. E eles intimam um diácono cheio do Espírito Santo. E loro affrontano un diacono pieno dello Spirito Santo. Veja o crime que aquele rapaz cometeu. Ele era um varão justo e cheio de Deus. Guardate che crimine ha commesso quel ragazzo, era un uomo pieno, giusto e pieno di Dio. Hoje nós vimos a casa de julgamento de Roma. Oggi abbiamo visto anche il forum. Quantos milhares de justos não foram interrogados e sentenciados a morrer? Quante migliaia di persone giuste non sono state interrogate e hanno avuto una condanna a morte? Quando esse governo estava ali em Jerusalém, Quando il governo era a Gerusalemme, a baseada do governo romano, o Império sotto Romano, l'impero romano, eles mandam chamar o Estevão. allora chiamano Stefano. Aquele jovem cheio da graça de Deus. Era un giovane pieno della grazia di Dio. Não era muito letrado, Non era così colto, mas era cheio de Deus. ma pieno di Dio. Jamais humanamente poderia se confrontar com aqueles eruditos. Non avrebbe mai potuto umanamente confrontarsi con quelle persone così Aqueles sagge. homens experimentados no conhecimento do Torá. Quegli uomini che conoscevano molto bene la legge, la Torah, Mas os maiores hipócritas que o mundo ma erano conhecia. i più grandi ipocriti che il mondo aveva mai E eu me conosciuto. ponho a imaginar no Estevão entrando ali. Allora mi immagino Stefano che entrava in quel luogo. Quando você for no fórum, imagine a cena em Jerusalém. Immaginate anche voi quando andate Aqueles in homens un luogo lá, di giudizio questa scena. cheios de ódio. Immaginate quegli uomini pieni d'odio E o jovem Estevão, e quel giovane Stefano cheio do Espírito Santo, pieno dello Spirito Santo dissertando sabiamente che stava parlando in modo saggio toda a história da sua e nação. stava raccontando tutta la storia della sua nazione, Desde o fundador Abraão. dal fondatore Abramo. E eu tenho visto que a verdade tem dois resultados Ho visto che la verità comunque ha due risultati no coração do homem. nel cuore dell'uomo. Ou ela quebranta para a salvação, O lei rompe gli uomini per la salvezza, ou ela endurece para a destruição do próprio homem. o indurisce le persone per la condanna. E foi isso que aconteceu naqueles Ed corações. è questo che è successo con quei cuori. E quando Estevão falava, cheio da graça, E quando Stefano ha iniziato a parlare pieno della foi grazia, historiador chamado Lucas que fez esse registro. è stato lo storico Luca che ha scritto questo, E ele vai dizer cheio de Deus. e lui dirà pieno di Dio. E esse Jesus E questo Gesù que vocês mataram, che voi avete ucciso, vocês mataram. voi avete ucciso. Imagine o Estevão apontando no rosto daqueles dois. Allora immaginate questo ragazzo che puntava il dito davanti ai religiosi dell'epoca. Deus o exaltou, Dio lo ha o innalzato. levantou soberanamente Dio lo ha innalzato in modo sovrano e deu um nome que está sobre todo e nome. gli ha dato un nome al di sopra di ogni nome. Mas Estevão disse: vocês mataram, E Stefano gli diceva: voi l'avete vocês ucciso, mataram. voi l'avete E a ucciso. Bíblia diz E la Bibbia que dice eles rangiam de ódio che loro erano pieni d'odio e condenam Estevão à morte. e hanno condannato Stefano O alla moço é morte. arrancado de dentro da plenária. E il ragazzo è stato tolto da dentro la sala. E representante do governo dessa nação, E un Roma, rappresentante del governo di questa nazione, cioè di Roma, estava ali. era lì. Ele seria o algoz.
lui avrebbe ucciso supervisor daquela morte. supervisore della morte di Stefano. O nome dele, Saulo. E il suo nome era Saulo. E começam a jogar pedras no Estevão. Iniziano a buttare delle pietre in Stefano. Arrancaram-no para fora da cidade. L'hanno portato fuori dalla città. Mas o moço já não era. Ma non era più lui in quel O momento. rosto já brilhava como de um La anjo. Bibbia dice che la sua faccia già brillava come la faccia di un A angelo. glória de Deus já tinha dominado o E la Estevão. gloria di Dio aveva già dominato Stefano. Pense no olhar daquele moço. Immaginate lo sguardo di quel Pedras ragazzo. batendo na sua cabeça. Delle pietre che arrivavano nella sua O testa. sangue descendo. Il sangue che veniva giù. E Estevão olhando para o alto. E Stefano che continuava a guardare in alto. Maravilhoso é o Deus de Estevão. Meraviglioso è il Dio di Poderoso é o Stefano. Deus de Ed è Estevão. potente il Dio di Stefano. Glorioso é o Deus de È Estevão. glorioso il Dio di Stefano. Ele recebendo pedradas Lui riceveva queste pietre e contando uma visão maravilhosa. e raccontando una visione meravigliosa. Ele dizia: vejo os céus abertos E lui diceva: vedo i cieli aperti e o Filho de Deus e il está de figlio pé. di Dio è in piedi. O Filho de Deus Il está de figlio di pé. Dio è in piedi. O Filho de Deus se põe de pé. Il figlio di Dio in quel momento si è messo in Quando os piedi. filhos dele são provados. Quando i suoi figli sono in mezzo alla prova. Aleluia! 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 Quantas vezes Quante volte essa cidade não fez os filhos de Deus se levantar? questa città non ha fatto sì che il figlio di Dio si mettesse in O piedi? Circo Máximo, Nel Circo Massimo, o Coliseu, Colosseo, o Filho de Deus. il figlio di Dio. Quantas vezes se Quante levantou volte si è alzato para receber nos braços o seu servo, per ricevere nelle sue braccia i suoi cujo servitori. sangue caiu sobre essa terra. I servitori che hanno lasciato il sangue in questa terra. Estevão morreu Stefano è morto, antes de entregar o seu espírito. ma prima di donare il suo spirito. Eu creio que ele olhou foi para o Saulo. Io penso che ha guardato Saulo Ele disse: Pai, perdoa. e ha detto: Padre, perdona, Eles não sabem o que estão fazendo. loro non sanno ciò che fanno. Aquele olhar deve ter marcado Saulo. Penso che quello sguardo ha toccato Saulo, Mas Satanás estava em atividade. ma Satana era attivo. A Bíblia diz que ele dia e noite ruge buscando a quem tragar. La Bibbia dice che di giorno e di notte lui ruggisce cercando Questo chi vuole mangiare. Por isso eu e você temos tantos problemas. Per questo io e te abbiamo così tanti problemi. Porque dia e noite o inimigo trabalha contra nós. Perché di giorno e di notte il nemico sta lavorando contro di Por isso é noi. maravilhosa a palavra. Per questo la parola è meravigliosa. Porque ela também diz no Salmo 121 Perché lei dice nel Salmo que 121 nem dormita e nem dorme o que guarda Israel. che dice che il nostro custode non dorme. Aleluia! Alleluia. Oh Deus maravilhoso! Dio è meraviglioso. Glória a Deus! Gloria a Dio. Dá uma força a pensar nisso. E ci dà forza pensare a questo. Saulo recebe autoridade E Saulo riceve quell'autorità. e começa uma horrorosa perseguição em E Jerusalém. inizia una tremenda persecuzione a Gerusalemme. Satanás propôs no coração de trevas dele Satana ha avuto il proposito nel suo cuore tenebroso, varrer a igreja de Jesus Cristo. cioè sterminare la Chiesa di Gesù. Pensa o que ele pensou em fazer em Roma 2000 anos atrás. Pensate cosa ha pensato di fare a Roma 2000 anni fa. Mas olha quem é o Deus dos Ma evangelhos. guardate chi è il Dio degli evangelici. Eu e você estamos nessa cidade, Io e te siamo qua in questa città, adorando ao que vive e reina pelos séculos. adorando colui che vive e regna Oh, per tutti i aleluia! secoli. Aleluia! Porque a porta que Deus abre, ninguém fecha. Perché la porta che Dio apre nessuno riuscirà mai a chiudere. Saulo vai perseguir horrivelmente a igreja, Saulo inizia a perseguitare in un modo tremendo la Chiesa, tentando varrê-la, arrancá-la do mapa. tentando sterminarla dalla mappa. Mas Deus tinha plano. Ma Dio aveva dei piani. Muitos fugiram para vários lugares. Molti sono fuggiti in vari E luoghi. fico pensando se não foi em algum coquetel naquela noite. E penso se non sono andati qualche cocktail quella sera. Quando recebia tapinhas nos ombros. Quando qualcuno gli diceva tipo così.
E deram uma carta de autoridade para ele. e gli hanno dato una lettera di autorità. E Saulo vai para Damasco. E Saulo è andato verso Damasco, Mas Jesus está de pé. ma Gesù è in piedi. Jesus nunca se sentou na hora da batalha. Gesù non è mai rimasto seduto nel momento della battaglia. Aliás, a Bíblia diz que rir-se-á deles o Senhor. Ma non solo, la Bibbia dice che Dio si metterà a ridere di questa gente. Quando vê que o tempo deles está chegando. Perché quando loro vedranno che il loro tempo è alla fine. Eu penso no olhar di Jesus assim, ó. Io immagino Gesù guardando proprio così. Vendo Saulo indo para Damasco. Vedendo Saulo che va verso Damasco. Respirando ódio, é o que a Bíblia diz. La Bibbia dice che è come se stesse respirando l'odio. E veja as primeiras sinais de chaminés da cidade de Damasco. E inizia già a vedere insomma, Sinais de fogo, de fumaça. segni di fumo di Damasco. E ele pretendia destruir a igreja. Vedi i cammini praticamente. E lui decide che deve distruggere la chiesa. 100 homens o acompanhavam. 100 uomini lo accompagnavano. Romanos. 100 romani. Soldados romanos. Soldati romani. Mas Jesus estava de pé. Ma Gesù era in piedi. Oh, glória! Oh, gloria. Que coisa maravilhosa! Che cosa meravigliosa. Veja, morreu como cordeiro. È morto come un agnello. Agora estava em pé como um leão. Invece adesso era in piedi come un O leone. leão da tribo de Judá. Il leone della tribù di Giuda. Maravilhoso esse Jesus. Meraviglioso è questo Oh, Gesù. glórias a Deus. Gloria a Dio. Diz a palavra de Deus. La parola di Dio dice Que de repente uma luz muito forte, che ad un tratto una luce molto forte, mais brilhante que a luz do sol, più brillante della luce del sole, incide sobre ele. va su di lui. Todos os refletores do céu apontaram para È come Saulo. se tutti i riflettori del cielo puntassero Saulo. A cena chegou no seu ápice. E la scena è arrivata al culmine. E o que acontece nesse momento? Cosa succede in questo momento? O matador de crentes, L'uccisore dei credenti, o perseguidor dos cristãos, colui che perseguitava i cristiani, sobre a luz do foco do céu, là sotto la luce del cielo, cai por terra. cade a terra. Ele e o seu cavalo Lui e il suo cavallo estão por terra tremendo. sono per terra e tremano. Porque Jesus é varão de guerra. Perché Gesù è un uomo di guerra. Ele nunca perdeu uma batalha. Lui non ha mai perso una battaglia. E é do céu que o Senhor brada: Ed è dal cielo che lui grida Saulo, Saulo, e gli dice: Saulo, Saulo, por que você me persegue? perché mi stai Oh, perseguendo? maravilhoso Jesus! Non è meraviglioso Gesù? Bom de briga, Jesus! Lui sa lottare. Agora vê um matador de crente ali. Allora c'era quello là che uccideva i cristiani tutto per Quem terra és tremante. tu, Senhor? Che là che tremava e dice: chi sei tu, Signore? E aí Jesus responde docemente, E allora Gesù risponde con una voce dolce, mas com a firmeza de um homem de guerra. ma con la fermezza di un guerriero. Eu sou Jesus Io sono Gesù, a quem tu persegue. colui che tu perseguiti. A glória foi tão grande E la gloria è stata così que o homem grande ficou cego. che l'uomo è diventato cieco. Entrou em Damasco Ed cego. è entrato nella città cieco. Na porta da cidade era um matador. Nella porta della città era l'uccisore. Dentro da cidade era um ceguinho. E dentro della città ormai era un cieco, Transformado pelo poder de Jesus. trasformato dalla potenza di Dio. Das trevas para a luz. Dalle tenebre alla luce. Veja que ele ficou no escuro. Guardate, è rimasto nel buio. 3 dias em oração e Per jejum. 3 giorni ha pregato e digiunato. Oração e jejum. Preghiera e digiuno. E Jesus continua trabalhando. E Gesù continua a lavorare. Ele vai na casa de um outro crente chamado Ananias. Va nella casa di un altro credente il cui nome era Anania. Você pode saber que Deus tem alguém para se glorificar na vida dos maiores perseguidores. Dovete sapere che Dio ha sempre qualcuno che userà per avere gloria nella vita dei più grandi persecutori. E Jesus disse: vai lá, Ananias. E Gesù gli dice: Anania, vai là. Deu o endereço, o número da casa, qual era o bairro, a condução que ele tinha que Gli ha pegar. dato l'indirizzo, il numero della casa, l'autobus che doveva prendere.
Ô glória! Gloria. Deus tem o seu endereço. Dio ha il tuo indirizzo. Deus tem qualquer endereço. Dio ha tutti gli indirizzi. E o Ananias entra em pânico. E l'Anania entra in panico. Começa a tremer. E inizia a Ele tremare. diz, mas Senhor, Ma diceva, o Senhor Signore, não sabe que o homem é uma onça. ma tu non sai che questo qua è proprio tremendo. Matador aquele homem. Lui uccide la gente. Não vale nada aquele Lui non homem. vale niente. Mas o poderoso Jesus responde. Ma il potente Gesù risponde. Pode ir lá. Vai là. Porque ele é um instrumento escolhido. Perché lui è uno strumento scelto. E agora ele vai ver E adesso lui vedrà quanto importa sofrer pelo meu nome. quanto è importante soffrire per il mio nome. Que Jesus maravilhoso Che Gesù meraviglioso. enche Saulo do Espírito Santo. Riempie Saulo dello Spirito Santo. Ele agora é um ex-perseguidor. Adesso lui è un ex persecutore. Entra em Damasco cheio do poder de Deus. Entra in Damasco pieno della potenza di E Dio. começa a dar testemunho. pras E pessoas. inizia a testimoniare alle persone. E esse homem entra na história. E quest'uomo entra nella storia. E a história vai mudar. E la storia cambia. Agora o irmão Paulo, Adesso fratello Paolo, cheio do Espírito Santo, pieno dello Spirito Santo, ele vai ser um dos maiores testemunhos sarà do Novo Testamento. uno dei più grandi testimoni del Nuovo Testamento. No capítulo 13 do livro de Atos. Dal capitolo 13 dal libro di Atti, Esse homem vai ser consagrado para missões lá em Antioquia. quest'uomo inizia ad essere, sarà consacrato per le missioni ad Antiochia. E esse livro podia até mudar de nome. E questo libro avrebbe potuto anche cambiare il nome. Atos do Apóstolo Paulo. Atti dell'Apostolo Paolo. Esse homem vai viajar todo mundo conhecido da sua época. Quest'uomo viaggerà tutto il mondo all'epoca conosciuto Vai gastar o resto dos seus dias e spenderà tutti i suoi giorni anunciando a Jesus às nações. annunciando Gesù alle nazioni. Você sabia que é esse homem Sapete che quest'uomo vai escrever a metade do Novo Testamento? scriverà la metà del Nuovo Testamento. As 13 cartas que conduzem toda a doutrina da igreja Le cristã. 13 carte, le 13 lettere che hanno la dottrina cristiana Foi escrita pelo pluma, pelo lápis do apóstolo sono Paulo. state scritte dall'Apostolo Paolo. E foi nessa cidade Ed è stata in questa città que esse ex-perseguidor che questo ex persecutore é trazido para Júlio César, è stato portato davanti a Giulio a quem Cesare havia apelado numa das suas prisões. Si era appellato in una delle sue prigionie E foi daqui de perto. ed è stato qua vicino. Agora cuidado por um soldado romano, Allora adesso è curato da un soldato romano, que ele vai mandar essa carta. proprio che lui scriverà questa E lettera vai dizer, no demais, igreja, e dirà: Chiesa del resto, sejam fortalecidos no Senhor siate fortificati nel Signore e na força do seu poder. e nella forza della sua potenza. Revestivos de toda a armadura de Deus. Rivestitevi dell'armatura di Dio. Nessa ocasião, essa cidade detinha o exército mais poderoso do mundo. In questa occasione questa città aveva l'esercito più potente del mondo, Um exército temido por todos os reis da terra. un esercito che faceva paura a tutti i re della terra. E é quando Paulo vai denunciar Ed è quando Paolo incomincia a denunciare que nós não temos que lutar contra a carne nem sangue. che noi non dobbiamo lottare contro la carne e il E sangue. fala de 5 classes hierárquicas de demônio E parla di 5 classi di demoni que têm lutado desde o princípio para implantar o seu governo nesta. che hanno lottato dall'inizio per impiantare il suo governo qua. Ele começa falando de principados, potestades, Inizia a parlare governadores. di principati, potestà e governatori. Mas ele disse, tomem as armas de Deus. Ma lui dice: prendete le armi di
divine. Encham-se de Deus, Riempitevi di Dio, porque maior é o que está em nós perché è più grande colui che è in noi do que aquele que está no mundo. che colui che è nel mondo. O dia que eu entrei na prisão onde essa carta foi escrita, Il giorno che sono entrato nella prigione dove Paolo ha scritto questa vi aquela lettera, janelinha ali no alto daquele fortaleza de e ho visto pedra. quella piccola finestrina in quella fortezza di pietra. Eu chorei. Ho pianto. Eu disse, Deus, me ajuda a me Ho converter. detto, Dio, aiutami, devo convertirmi. Quando eu estive no circo máximo, Quando sono stata là nel circo massimo, eu disse, Deus, eu não sou crente. io ho detto, Signore, non sono una credente. Quando vi o Coliseu Romano, Quando ho visto il Colosseo, eu disse, Deus, me ajuda a te conhecer. io ho detto, Dio, aiutami a conoscerti. Quando a gente pisa naqueles terrenos, Quando mettiamo i piedi in quelle terre, quando se vem a essa cidade, quando veniamo in questa città, quando ouvimos histórias como de São Sebastião quando hoje, ascoltiamo la storia come di San Sebastiano, nós entendemos que falta muito para nós. noi possiamo capire che a noi manca davvero tanto. Olhando aquelas entradas das catacumbas, Guardando le entrate delle catacombe, eu disse, Deus, eu não sou crente. io ho detto, Dio, io non sono una Deus, me credente. ajuda a me converter. Aiutami, mi devo davvero convertire. Deus, me insere nessa Io ho história. detto, Dio, voglio essere inserita in questa storia, Para que o mundo conheça Jesus. perché il mondo possa conoscere Gesù Cristo. A nossa luta não é contra um sistema político. La nostra lotta non è contro un sistema Não foram os politico. Césares que governaram essa nação. Non sono stati tutti i Cesari che hanno governato questa Não foi o nazione. louco Nero que incendiou essa Non è cidade. stato il pazzo nero che ha messo fuoco nella città. Paulo está dizendo nossa luta é contra o diabo, Paolo sta dicendo la nostra lotta è contro il diavolo contra o inferno, ed è contro contra o l'inferno exército de Satanás. ed è contro l'esercito di Satana. O Filho de Deus esteve aqui. E il figlio di Dio è stato qua. Isso não é uma brincadeira. Questo non è un gioco. Eles se confrontaram também no deserto. Loro si sono confrontati anche in un deserto E Jesus venceu a ele e Gesù li ha vinti com 40 dias de oração e jejum. con 40 giorni di digiuno e Oração e jejum. preghiera e digiuno. Oração e jejum. Preghiera e É a digiuno única maneira è l'unico modo de mudar a história dessa di nação. cambiare la storia di questa O Senhor nazione. manda dizer a Il você: Signore mi manda a dirvi, religião, o mundo está transbordando. il mondo è pieno di religioni. Deus está procurando os Saulos transformados de hoje. Dio sta cercando i Saulo trasformati di oggi. Pessoas que possam, como no capítulo 26 de Atos. Persone che possono, come nel capitolo 26 degli Atti, Paulo está pregando para os reis Festo e Agripa, Paolo sta pregando per i re Festo e Agrippa contando o testemunho dele diante daquelas e autoridades. sta raccontando davanti alle autorità la sua testimonianza. E tal era o poder que operava em Paulo. Ed era così grande la potenza che operava in Se Paolo. você ler a Bíblia, o rei vai dizer: Paulo, por um pouco você me convence a me tornar Se tu cristão. leggi la Bibbia vedrai che il re dirà, Paolo per poco non mi convince a diventare cristiano. Pense no poder do testemunho daquele homem. naquela hora. Guardate la potenza della testimonianza di quell'uomo in quel momento. O mundo espera ouvir testemunhos assim. Il mondo sta aspettando di ascoltare delle testimonianze così. Eles têm que ouvir do poder de um Deus que transforma. Loro devono ascoltare della potenza di un Dio che trasforma. E veja a resposta que Paulo vai E dar. guardate la risposta che dà Paolo. Quem me dera que não somente tu, ó rei Agripa, Magari tu, non solo tu, re Agrippa, mas todos os que me ouvem se tornassem como eu. ma tutti coloro che mi ascoltano potessero diventare come me, Menos por essas algemas. tranne che per le catene. Deus está procurando pessoas Dio sta cercando persone, que não amem as suas vidas. persone che non amino le proprie vite, Pessoas que estão dispostas a passar noite de joelho, persone che sono disposte a passare delle notti in a ginocchio, comer um pouquinho menos, a mangiare un po' di meno, a ter um pouco menos de férias, a avere un poco meno di vacanze, a juntar um pouco menos de dinheiro nos bancos a mettere un po' meno soldi nelle banche e darem suas vidas pela causa.
e dare le loro vite per la causa di Cristo. Que vergonha eu senti hoje. Che vergogna ho sentito oggi. Quando soube do Sebastião, Quando ho letto la storia di Sebastiano. nosso irmão na fé, È un nostro fratello nella fede. que se alistou ao exército romano, Lui è entrato a far parte dell'esercito romano, sabendo que o rei Diocleciano, né, sapendo che il re Diocleciano ia matá-lo se descobrisse. l'avrebbe ucciso se solo avesse scoperto. Porque estava matando milhares e milhares nessa Perché cidade. loro stavano uccidendo migliaia di persone in questa Veja città. alguém tão convicto na fé, Guardate, qualcuno così convinto nella fede, que ele passou a ministrar a palavra aos soldados de Roma. che è entrato nell'esercito e ha incominciato a raccontare della parola di Dio nell'esercito di Roma. Será que nós faríamos isso? Noi per caso avremmo fatto una cosa del genere? Francamente, nós faríamos isso. Davvero, sinceramente, faremo una roba così? Deus está procurando gente que diga que sim. Dio sta cercando gente che dica di sì. Deus está me procurando nessa noite. Dio mi sta cercando questa sera, Mas está procurando você também. ma sta cercando anche te. Deus está formando um exército. Dio sta formando un A esercito. palavra de ordem é reforma, La parola d'ordine è riforma, restauração, è restaurazione, transformação. trasformazione. Essa terra está manchada com o sangue dos santos. Questa terra è macchiata con il sangue dei santi. Deus está procurando gente disposta, Dio sta cercando gente que disposta, não ame tanto a sua vida, che non ami così tanto la propria vita, por causa do amor a Jesus. per via dell'amore per Gesù. Você conhece a história do Sebastião, não é? Conoscete la storia di Sebastiano? Sabia que ele foi flechado, Sapete che lui è stato ucciso con delle frecce que os filhos dele foram sacrificados aqui na arena. e che i suoi figli sono stati martorizzati al Colosseo. A família dele morreu aí no La sua famiglia Oh, è morta là per Cristo E ele não desistiu da fé. e lui non ha desistito comunque della fede. Mesmo depois de haver sido ferido mortalmente. Anche dopo che è stato colpito fino alla morte, Ele volta e dá a palavra de Deus para o imperador. lui non muore, ritorna e dà una parola di Dio all'imperatore. Deus está procurando gente com esse quilate, Dio sta cercando gente con questo peso, com esse valor, con questo com valore, esse gabarito, con questa forza para mandar de volta essa nação. per far sì che vengano in questa nazione. E essa é uma noite de Deus para nós. E questa è una notte di Dio per noi. Eu não quero me demorar mais muito. Io non passerò così più tempo a Mas na parlare minha di nação, questo. Deus tem nos chamado para um tempo de entrega. Ma nella mia nazione Dio ci sta chiedendo un tempo di Os consacrazione. demônios têm se desesperado por isso. I demoni sono disperati per Porque Ele questo. sabe o tipo de pessoas que nós somos. Perché Lui sa, loro sanno che tipo di persone siamo noi. Cheios do Espírito Santo. Pieni dello Spirito Santo. Podemos todas as coisas Noi possiamo tutte le cose se Jesus está conosco. se Gesù è con noi. E eu, numa tarde, estava visitando uma família. Io un pomeriggio stavo visitando una famiglia. Deus tem me chamado para isso, para a guerra. Dio mi chiama a questo, guerreggiare. E aquela senhora estava muito doente. E quella donna era molto malata. Eu estava numa casa de fundos, visitando. Ero in questa casa, dietro alla casa, in una casetta piccola dietro. E quando nós nos entregamos para Deus, E quando noi ci doniamo a Dio, a primeira coisa que Deus faz la prima cosa che Dio fa é uma aula prática de guerra. è una lezione pratica di guerra. Eu vi aquele rapaz entrar pelo portão, atravessar o terreno e entrar na casa que Ho ele visto estava. quel ragazzo che è entrato dal portone, ha attraversato il terreno ed è arrivato nella casa dove mi trovavo. E eu estava com a minha Bíblia aberta, meditando uma palavra com eles. Io avevo la Bibbia aperta e stavo meditando la parola di Dio con loro. E aquele rapaz para por detrás do dono da casa. E c'è questo ragazzo che si ferma dietro al padrone di casa. Quando eu comecei a olhar, o dono da casa virou para trás. Quando ho incominciato a guardare il ragazzo, il padrone di casa ha guardato indietro. E o dono da casa saiu de costas. E il proprietario della casa inizia a camminare così, verso indietro. Eu estou diante do Senhor contando isso. Io sono davanti a Dio a raccontarvi questo. Aquele rapaz olhando para todos nós. Quel ragazzo ha iniziato a guardare tutti noi. Mete a mão Ha messo la mano e arranca uma coisa dentro da mão. e avevo una cosa dentro la mano. Ele apertou aquilo.
e ha premuto quella cosa che aveva E nelle salta uma mani. lâmina desse tamanho. E quando fa così viene fuori un coltello. E eles começam a olhar para todos nós com aquela lâmina. Inizia a guardare tutti noi così con quel coltello E olha para mim. e mi guarda E diz: você e mi dice: tu fala demais. parli troppo. Crente eu só conheço Credente, io conosco dei credenti, na ponta do punhal. io conosco un vero credente solo davanti a un coltello. E ele veio na minha direção. E allora inizia a camminare verso di me E encostou o punhal aqui. e ha messo un pugnale qua. E disse: você está falando muito. Mi ha detto: tu parli troppo, Mas eu quero ver se na ponta do punhal você tem fé. ma voglio vedere se tu hai fede anche davanti al E coltello. começou a pressionar o E punhal. iniziava a spingere il coltello verso E di disse: me. fala agora. E mi diceva: ok, parla adesso. Quer morrer agora? Vuoi morire proprio adesso? Igual milhares nessa cidade. Ci sono migliaia in questa città. Igual o che irmão muoiono. Paulo nessa cidade. Come il fratello Paolo in questa città. Irmão Pedro nessa Come il cidade. fratello Pietro in questa città. Sebastião, irmão nessa cidade. Sebastiano, fratello in questa città. Aquele punhal aqui. Il pugnale era qua. E ele dizia: fala, tá com medo agora. E lui diceva: dai, parla, hai paura? E eu olhei para ele. E io l'ho guardato. Eu senti uma alegria. Ho sentito una gioia. Falei: meu Deus, Ho detto: Dio que mio, privilégio é esse? che privilegio è O questo? Senhor vai permitir que eu morra pelo Evangelho. Tu mi permetterai di morire per Que l'Evangelo? honra o Senhor está me dando. E dicevo: ma io, che onore lei mi sta dando? E olhei para aquele rapaz. E l'ho guardato. E sentimento de amor encheu meu E coração. un sentimento d'amore ha riempito il mio Eu cuore. amei o rapaz. E ho amato quel Eu tive ragazzo. tanta pena por ele. Ho avuto una pena di lui. Eu falei: coitado, tão jovem, possuído E ho pelo detto: demônio. poverino, così giovane, posseduto dal diavolo. E ele forçava. E lui continuava a premere questo coltello. Já me doía entre as Mi entre as faceva un colunas. po' male qua. E ele dizia: fala. E lui diceva: dai, parla. E eu olhava para ele. E io continuavo a guardarlo. Igual o Estevão disse: Senhor, recebe-me agora. Come Stefano che diceva: Signore, ricevimi Você adesso. sabe o que eu pensei? Sai che cosa ho pensato? Daqui a pouco eu vou conhecer o meu Io ho Salvador. detto: tra poco conoscerò il mio Salvatore. E me senti tão honrada por E isso. mi sono sentita onorata. Eu até desejei que ele passasse logo com aquela. Veramente ho desiderato che lui lo facesse velocemente. Só que ele me provocava, dizia: tá com medo? Solo Vai che falar lui não. continuava a provocarmi, mi diceva: hai paura? Veja, meus irmãos queridos, Guardate, fratelli cari, a importância do conselho do apóstolo. l'importanza del consiglio dell'apostolo, A força do Senhor. la forza del O Signore, poder do nosso Deus. la potenza del nostro Dio. E eu sem me mover. E io non mi muovevo. Eu disse: jovem, E gli ho detto: ragazzo, a Bíblia diz la Bibbia que dice, quem falar, fale segundo a palavra de Deus. perché chi parla deve parlare secondo la parola di E ele Dio. está forçando o punhal aqui. Lui continua a Por premere. que você faria numa hora dessa? Tu cosa avresti fatto in quel momento? Francamente, o que você faria? Veramente, cioè tu cosa avresti fatto? E eu disse: a palavra de Deus diz E io gli ho detto: la parola di Dio dice que aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, che colui che abita nel nascondiglio dell'Altissimo, a sombra do Onipotente descansará. nell'ombra dell'Onnipotente riposerà. Mas devo te dizer uma coisa. Ma ti voglio dire una cosa. Eu disse isso pensando que ele ia acabar de enterrar. Io ho detto questo pensando: adesso mi uccide. Mas Jesus continua de pé. Ma Gesù era ancora in piedi. E ninguém impede ele de trabalhar. E nessuno lo può impedire di Ninguém lavorare. tira nossas vidas antes da hora. Nessuno può togliere le nostre vite prima del tempo. Ao dizer essas palavras, Quando ho detto queste parole, aquele rapaz foi jogado para trás, caiu por terra. questo ragazzo è stato buttato indietro ed è caduto per terra. Porque o Senhor é Deus. Perché il Signore è O Dio. Senhor é Deus. Lui è Dio. Ele é Deus, igreja. Lui è Dio, Ele Chiesa. caiu tremendo com aquele È punhal na caduto, mão. tremava con il pugnale in mano. E eu fui para ele e disse: eu direi do Senhor, Ele é o meu Deus. E io sono andata vicino a lui e gli ho detto: e dirò del Signore, Lui è il mio Dio. Meu refúgio e minha fortaleza. È il mio rifugio, la mia fortezza. Aí eu quase que dancei.
sei, você imagina. E a quel punto già ero pronta a ballare, Oh, potete glória! immaginare. Ele me livrará do laço do E passarinheiro, lui mi libererà dal laccio del cacciatore da peste e perniciosa. della peste. E eu assim pra ele, eu tô coberta com as penas de Deus. E io lo guardavo e dice, sono anche coperta con le penne di Dio. Falei, Satanás, sai dele em nome de Jesus. E io ho detto, Satana, esci da lui nel nome di O Gesù. rapaz acabou de ficar livre. E allora in quel momento il ragazzo è Irmão, stato eu falei, libero. desculpa, desculpa. E quando è stato liberato mi guardava e diceva, scusa. E ele disse, eu não sei o que houve Ha comigo. detto, non so cosa mi è successo. Eu ia passando lá naquela Ha rua. detto, non lo so, camminavo in quella E uma strada. voz disse pra mim, vai lá e mata a mulher que tá com a Bíblia E falando una demais. voce mi diceva, vai là, uccide la donna con la Bibbia che parla troppo. Eu tô diante do Senhor contando isso. Sono davanti a Dio a raccontarvi O questo. Sebastião nunca vai vir aqui contar as E experiências. Sebastiano non potrà più venire qua a raccontare le sue Mas eu tô aqui esperienze. para te contar que Jesus Cristo é o mesmo. Ma io sono qua per raccontarti che Gesù Cristo è lo stesso. Ontem, hoje, eternamente. Ieri, oggi e per sempre. Ele é. Lui è. Ele disse, eu vim aqui matar a senhora. Lui ha detto, io sono venuto qua a Falei, que ucciderla. matar o quê, meu filho? E gli ho detto, che uccidere Matar cosa? nada. Non uccidi niente. Falei, olha o problema, a minha vida tem um dono. Gli ho detto, c'è solo un problema, la mia vita ha un proprietario. O dia que ele determinar, alguém tira a minha Il vida. giorno che lui deciderà, allora qualcuno può togliere la mia vita. Mas ele dizia, eu não tô brincando, eu vim matar a Ma lui ha senhora. detto, io non sto scherzando, sono venuto qua con l'intento di ucciderla. Quando ele dizia, eu sou o olho de gato. E mi ha guardato e ha detto, io sono l'occhio del gatto. Olho de gato era o maior matador da região. E l'occhio del gatto era il nome del più grande bandito della regione. Mas sobre a minha vida Ma sulla mia vita estava o olho de chama de fogo. era Oh, l'occhio della glória! fiamma di fuoco. Oh, glória! Amém! Amen. Ele abriu a camisa, Lui ha aperto la sua camicia tirou 12 revólveres. e ha tirato fuori 2 pistole. Seja Deus testemunha do que eu estou Che Dio falando. sia testimone di quello che sto E me dicendo. disse, toma, leva lá para sua E igreja. ha preso le pistole, me le ha date tutte e due e ha detto prendi, portala nella Conta tua lá o que Deus chiesa. fez pela senhora hoje. Ha detto racconti pure quello che Dio ha fatto Você attraverso di sai lei daqui oggi. com isso, meu filho. Como é que eu vou com 12 revólveres para a igreja? E gli ho detto esci da qua ragazzo, come faccio ad andare nella mia chiesa con 2 pistole a raccontare questa storia? Leve-se Ho embora detto daqui. porta via questa cosa. Eu disse para ele, na minha igreja, E gli ho detto nella mia chiesa quem dá testemunho da verdade chi racconta la verità é o Espírito Santo. è lo Spirito Santo. Fique em pé onde está. Alzatevi per favore. Fique em pé onde está. Mettetevi in piedi un attimo. Feche os seus olhos onde está. Chiudete i vostri occhi. A hora final na terra está chegando. L'ora della fine nella terra sta arrivando. Na primeira hora, Roma matou milhões de pessoas. Nella prima ora Roma ha ucciso milioni di persone, Na última hora, ma nell'ultima ora Jesus vai salvar milhões de pessoas em Roma. Gesù salverà milioni di persone Essa é a a palavra Roma. de Deus para a Itália. Questa è la parola di Dio per Ele l'Italia. já tem mandado um exército de anjos. Lui ha già mandato un esercito di angeli. Agora, meus irmãos, fortalecei-vos no Ma Senhor adesso, fratelli, fortificatevi nel Signore e na força do seu poder. e nella forza della sua Igreja potenza. romana, Chiesa romana, revestivos do Senhor, rivestitevi del Signore. porque não temos que lutar contra o sistema que governa essa Perché cidade. noi non dobbiamo lottare contro il sistema che governa la città. Satanás tem estado escondido na miséria contra as famílias, Satana è nascosto nella miseria contro le famiglie, na prostituição, nella prostituzione, nas drogas, nelle droghe, no alcoolismo, nell'alcolismo, na depressão, nella depressione, no suicídio. nel suicidio. Deus está chamando para a guerra Dio sta chiamando alla battaglia pessoas como o apóstolo, persone come l'Apostolo Paolo, como São Sebastião, come San Sebastiano, como você e eu. come te e me.
Sem Ele nós não podemos fazer nada. Senza di Lui noi non potremo fare nulla. Mas com Ele, dentro em breve, essa sala vai ser nada para o número de pessoas Ma que vão con vir. Lui questa sala non sarà niente per il numero di persone che verranno. O Senhor tem nos ensinado a caminhar em oração e jejum. Il Signore ci sta insegnando a camminare in preghiera e digiuno. Ainda na semana antepassada, antes de vir para a Itália, Anche la settimana scorsa, prima di venire in no Italia, dia que eu viajei para a Espanha, nel giorno in cui sono andata in Spagna, eu desembarquei no terminal 5 horas da manhã, sono arrivata nel terminale in Spagna alle 5 del mattino. no Rio de Janeiro. No, sono partita da Rio alle 5 del mattino. Estava escuro e chovia muito. Era buio e pioveva tanto. Ninguém na rua. Non c'era nessuno per la strada. Eu no ponto do ônibus. Io ero là nella fermata dell'auto. Veio um homem com uma coisa debaixo da camisa. Arriva un uomo con una cosa sotto la camicia E eu amei aquele homem. e ho amato quell'uomo. Ele disse, a senhora é mãe de fulano de tal? E mi ha detto, ma lei è la mamma di Picco Palino? Falei, não, sou serva de Jesus Cristo. E ho detto, no, sono un servitore di Cristo. Ele disse, a senhora mora onde? E ho detto, ma lei dove abita? Falei, no mundo, eu sou missionária. E gli ho detto, nel mondo, sono una missionaria. Esse dono eu não estou brincando. E io non sto scherzando. Eu fui encomendado para matar a senhora. Mi ha guardato e mi ha detto, non sto scherzando, io devo ucciderla. Falei, tá enganado, meu filho. Hoje à noite eu vou para a Espanha. E gli ho detto, sei ingannato ragazzo, sei stato ingannato, questa sera vado in Spagna. Deus tem algo comigo lá na Europa. Dio ha qualcosa per me in Europa. E ninguém vai me matar. E nessuno mi uccide. Eu não sei se ele pensou que eu era maluco, o que eu era. Non so se ha pensato che ero pazza o che cos'ero. Eu sei que ele disse assim, então me adianta aí 10 merréis. So che lui mi ha detto, allora ok, dammi 10 euro. Falei, que 10 merréis, meu filho? Não dou nada. Dou não. E gli ho detto, ma quale 10 euro? Non ti do niente. Isso aqui é uma arma para matar a senhora. Mi ha detto, io qua ho un'arma per uccidere. Falei, meu filho, Jesus te ama, vai na bênção, vai em paz. Figlio, Gesù ti ama, va nella benedizione e nella E pace. virou as costas e foi embora. Ha girato le spalle dello tutto. Bem, você pode estar achando isso engraçado. Può far ridere. Mas pensa 5 horas da manhã, chovendo na cidade mais violenta do mundo. Ma immagina alle 5 del mattino mentre piove in una delle città più violente del mondo. Deus está nos chamando para guerra. Dio ci sta chiamando alla guerra. Satanás fica desesperado. Satana diventa disperato Porque Jesus Cristo está conosco. perché Gesù Cristo è con noi. Você aceita o chamado para essa guerra? Tu accetti la chiamata alla guerra? Você se põe como recruta nesse exército? Tu ti poni come soldato in questo esercito? 21 soldados guerreiros foram mandados para a Itália. 21 soldati guerrieri sono stati mandati Eu in vi uma Italia. visão sem nem estar pensando Io em nada ho de avuto guerra. una visione senza pensare a nulla a proposito della guerra. Itália está para ser invadida L'Italia sarà invasa pelo poder de Jesus. dalla potenza di Gesù di Nazareth. Itália está para ser transformada L'Italia sarà trasformata pelo poder do Deus eterno. per la potenza del Dio vivente. Eu já me inscrevi nesse exército. Io mi sono già iscritta nell'esercito. Eu disse, conte comigo, Jesus. E gli ho detto, Gesù conta su di me. Só que quando a gente levanta a mão e diz, conte comigo, Il problema è che quando alziamo la mano e diciamo conta su di me, você se torna o imã para os demônios. tu diventi come una calamita per i demoni. Alguém pode te encostar uma arma por aqui. Qualcuno può anche buttarti addosso un'arma Ou vir com um revólver para te o matar. venire con un'arma per ucciderti. Ainda assim você quer ser do exército? Anche così vuoi appartenere a questo esercito. Aleluia por isso. Pense bem no chamado que você está recebendo. Pensate bene nella chiamata che state ricevendo. Quando você passar e vir aqui, nós vamos orar. E quando tu verrai qua davanti noi pregheremo. E você passará a ser das forças especiais E tu apparterrai alle forze speciali. de conquista na Itália. Forze speciali di conquista in Oh, Italia. glória! Oh, gloria! Dá um ânimo na gente. Ma non ti vieni così, non sei animata? Se você disse sim nessa noite para Deus, Se tu dirai di sì questa sera a Dio, entenda as consequências do chamado. devi anche capire le conseguenze di As questa cosa. responsabilidades do sim. E anche le responsabilità del tuo sì. São Sebastião provou isso. San Sebastiano ha provato questo. O apóstolo Paulo viveu isso.
L'Apostolo Paolo ha vissuto questo. Foram sacrificados nessa cidade. Sono stati sacrificati in questa città. Vocês já pensaram que privilégio a gente também ser? Avete mai immaginato che privilegio essere sacrificati anche voi? Se você quer fazer esse tipo de entrega para o Senhor. Se tu vuoi fare questo passo verso il Signore. Hoje eu estou chamando pessoas que estão dispostas a morrer. Oggi sto chiamando persone disposte a morire. A renunciar a tudo. A rinunciare tutto. A própria vida. A rinunciare anche alla propria vita. Se você diz sim. Perché se tu dici di sì. No capítulo 12 de Apocalipse. Nel capitolo 12 di Apocalisse. Diz que eles o venceram. Dice loro lo hanno vinto. Pelo sangue do Cordeiro. Attraverso il sangue dell'agnello. Pelo testemunho que deram. Attraverso la loro testimonianza. E não amaram as suas vidas. E non hanno amato le proprie vite. Se você está disposto a dizer, Senhor, eu te entrego a minha vida hoje. Se oggi sei disposto a dire, Signore, ti do Para que a mia Itália vita, seja transformada. perché l'Italia sia trasformata. Sai do seu lugar e vem aqui. Allora esci dal tuo posto e vieni qua davanti. Mas pense que Deus vai anotar a sua Ma decisão. pensate che Dio sta segnando la vostra E vai contar com decisione. você para mudar a história. E Lui conterà su di te per cambiare la storia. Sai do seu lugar, eu quero orar. Esci dal tuo posto, voglio pregare con voi. Glórias a Deus. Gloria a Dio. Glórias a Deus. Gloria a Dio. Fala com o Pai Celestial. Parlate con il Padre Celestiale. Pede a Ele que te use. Chiedi a Lui di usarti. Diz para Ele que você está disposto a fazer. Digli che sei disposto a fare quello che Lui vuole. Jesus falou que quem ama a sua vida vai perder. Gesù ha detto che chi ama la propria vita la perderà. Mas quem perder a vida por amor de mim, Ele diz, Ma chi perderà la propria vita per amore di me salva-la. avrà la propria vita salvata. Feche os seus olhos agora. Chiudi i tuoi occhi adesso. É um momento muito glorioso. È un momento molto glorioso. Eu pensei que todos os cristãos iam passar. Ho pensato tutti i cristiani verranno qua. Mas ouvi um pouco da história do passado. Ma ho ascoltato un po', Da história do passado. ma c'è un po' la storia del passato. Que uma meia dúzia de covardes Che c'erano 6 codardi que negavam a Jesus. che negavano Gesù, Que amavam tanto a vida. che amavano così tanto la propria vita, Que não hesitavam em dizer, eu nunca conhecia Ele. che non avevano paura di dire non l'ho conosciuto. Feche os seus olhos agora. Chiudi i tuoi occhi adesso. Faça uma aliança com Deus. Fai un'alleanza con Dio. Uma alianza de morte Un'alleanza di morte e de vida eterna. e di vita eterna. Feche os seus olhos. Fala com Deus agora. Chiudi i tuoi occhi e inizia Diga a parlare para con Deus que Dio. você não está satisfeito com esse sistema que está. Dì a Dio che a te non interessa questo sistema nel quale vivi. Que você quer ser parte da mudança. Digli che tu vuoi appartenere al cambiamento. Que você quer ser parte da história. Digli che tu vuoi appartenere alla storia. Eu nunca sonhei pisar nessa cidade. Io non ho mai sognato di mettere il piede in questa città. Pela quarta vez Deus me traz a ela. È la quarta volta che Dio mi porta qua. Na segunda vez, me parece. Nella seconda volta, credo. Ele me deu um privilégio que nunca havia dado a outro brasileiro. Lui mi ha dato un privilegio che non ha mai dato a un altro brasiliano. De participar ao vivo num programa do mundo. Di partecipare dal vivo in un programma mondano Na televisão italiana. nella televisione italiana. Deus está procurando pessoas. Dio sta cercando persone. Deus está procurando você. Dio sta cercando Diz te. para Ele que Ele pode contar contigo. Digli, Signore, tu puoi Se contare você su quiser di me. dobrar o joelho agora, dobra. Eu vou Se dobrar o vuoi joelho. anche inginocchiarti, io lo voglio fare. Pastora Roseli Anche il pastore Roslin vai nos levar à sala do trono. ci guiderà in preghiera. E nós terminamos a nossa participação nessa cidade. E noi finiremo la nostra partecipazione in questa Vou me città. retirar dela chorando, E andrò via piangendo, mas chorando de amor por ela. ma piangerò d'amore per lei, Porque eu passei por aqui perché sono passata di qua e a cidade não mudou. e la città non è cambiata. Por isso eu também quero dizer para o Senhor nessa noite: Ma io voglio dire al Signore questa sera, conte comigo para mudar a história.
Conta su di me per cambiare la Feche os seus storia. olhos e fala com Deus agora. Chiudi i tuoi occhi e parla con Dio. Você é cidadão dessa cidade. Tu che sei cittadino di questa Anos e città. anos você percorre as ruas dessa È cidade. da anni che vai in giro per le vie di questa città. Que tipo de amor você tem por ela? Che tipo di amore hai tu per O que Roma? você quer para essa cidade? Cos'è che vuoi per questa città? Pastora Rosélia vai orar por nós. Pastore Rosney pregherà con noi. Alleluia. Signore, noi insieme siamo qua per dirti prima di tutto che è un privilegio. Immagino quante persone ci sono a Roma, anche quanti credenti. Eppure tu avevi un appuntamento con noi. Hai scelto alcune persone per essere qua questa sera e non sono venuti tutti. Probabilmente molti sono stati chiamati, ma pochi sono stati scelti. E in qualche modo, pensando anche di venire solo a pregare, ognuno con la propria idea, tu avevi un'idea più grande e la tua idea era quella di usare la missionaria Vilma per parlare ai nostri cuori e per sfidarci, per dirci che non dobbiamo più occuparcene troppo delle nostre cose e della nostra vita. E io voglio aggiungere, perché quando dico questo mi viene una cosa in mente, che davvero chi pensa troppo alla propria vita alla fine perde tutto quello che è da Dio. Ma chi cerca il regno di Dio, le cose di Dio e Dio stesso al di sopra di tutto, questo avrà tutto. Signore, noi siamo qua privilegiati nel sentire questa parola che viene dal cielo. Noi sentiamo la tua chiamata. Non crediamo che sia una cosa qualsiasi. Penso che sentiamo tutti noi dentro i nostri cuori che oggi avevi un appuntamento con noi. È strano perché alcune persone neanche magari dovrebbero essere qua e sono qua. Altre avrebbero dovuto esserci e non ci sono. E io credo davvero che avevi un appuntamento con noi. Noi non vogliamo deludere te e la chiamata che hai per le nostre vite. La nostra preghiera oggi, come diceva anche Vilma, era: Dio, aiutaci a convertirci davvero. Noi diciamo che ti amiamo, che tu sei il Signore, ma cadiamo nel primo angolo, ci disperiamo. E tu ci vuoi far vedere che noi siamo le persone più privilegiate di questa terra. Siamo figli del Dio vivente. Siamo stati scelti per cambiare la storia di questa nazione. E nessuno di noi è stato chiamato ad essere membro di una chiesa, ma a cambiare la storia di questa nazione, ad essere conquistatori, riformatori. E io credo, Dio, che come me tutti sentono nel cuore che questa è una cosa seria. Tutti noi sentiamo che sta succedendo qualcosa che noi non sappiamo spiegare, ma è vero che in questo tempo delle nostre vite, parlo per me e per voi, c'è una guerra innata, tante cose che vengono chiuse, come se la nostra economia fosse provata, la nostra famiglia è provata, la nostra fede è provata. Eppure Dio, tu ci stai chiamando a non lasciarti comunque e ad andare oltre tutte queste cose per fede. E noi vogliamo rispondere sì. Noi vogliamo dire che non saranno le circostanze della vita a rubare la passione dei nostri cuori. Però, Signore, la nostra preghiera è una semplice: aiutaci, Dio. Veniamo con un cuore sincero davanti a te. Aiutaci, Signore. Alcune persone sono quasi soffocate dai problemi. La nostra preghiera oggi è: aiutaci a guardare in alto, credendo che mentre noi guardiamo in alto, tu pensi a tutto il resto. Mentre noi guardiamo in alto, tu risolvi il resto. Mentre noi guardiamo in alto, tu
questo per quanto mi riguarda, Dio, e tu lo sai. E io voglio dire di sì. E io so che tu hai un popolo a Roma, gente che non si piega al difficile, gente con la pelle dura. Voglio dirti sì, Signore. Magari avessimo l'onore di segnare la storia come Paolo, come Sebastiano, come migliaia di altre persone conosciute e meno conosciute, che hanno affrontato i leoni in questa città, che hanno affrontato la morte, che hanno visto perire e morire i loro figli, la loro famiglia, le loro mogli, i loro mariti davanti ai loro occhi, ma li hanno incoraggiati dicendo: non rinnegare il Signore. Dio è più importante di tutto quello che è attorno a te. E ti voglio dire una cosa nel nome di Gesù: forse tutto quello che è stato creato nella tua vita e nella mia per portarci a Roma e oggi qua, forse tutte le cose era solo per un disegno eterno che noi sentiamo, anche se non sappiamo spiegare bene bene. Per questo, Dio, eccoci qua. Adesso stai un po' in silenzio alla sua presenza e fai la tua preghiera personale, tua. Parla con Lui, prega per Roma, prega per te stesso.